Ti piace? No, però te sei perso la caduta dell'oro dall'alseggiovia, che ridere! Ti dico solo lasciar tu un po' qui, per la disperazione! Vabbè, mi chiedo più come è salita questa, lo posso girare! Non me lo chiedete! No, ragazzo! C'è un prezzo? Non c'è un prezzo? Non c'è un prezzo! Poi sono tornato su, ma io l'ho rifatta! Eh, vada meglio! Poi se hai risalito su, ho fatto questa, vada meglio! Però se ti faccio questa, però questa la faccio! E c'è un prezzo! Qual è il mio? Questo qua! Poi è giallo! C'è un prezzo! C'è un prezzo!